Kobe Bryant has never cheated the game. He has never cheated us as the fans. He's played through injuries. He's played hurt. This man has been the biggest and greatest celebrity we've had in this town for 20 years. Caro Kobe Bryant, ti odio. Vuoi biasimarmi? Da fan dei Celtics ho tifato contro di te per 2 decenni. Ho gioito della tua agonia quando i miei Celtics ti hanno battuto nelle finali del 2008. Avevi già 3 anelli al tempo, ma 3 non erano abbastanza per te. Hai avuto la tua vendetta e ottenuto alla fine il tuo 5º anello nel 2010 strappandomi il cuore. Spero tu sia consapevole di quanto sei stato fortunato. Oggi ho letto la tua lettera sul Players Tribune ed ero scioccato. Non perché tu abbia annunciato il tuo ritiro, lo sapevamo già tutti. Ero scioccato per come mi ha fatto sentire la tua lettera. He's the greatest to wear the purple and gold. Sei il giocatore che noi fans di Boston odiamo di più, ma allo stesso tempo non riusciamo a fare a meno di rispettarti. Hai sempre giocato nella maniera giusta, con passione, orgoglio e professionalità. Sei stato un vero studente del gioco ed hai ottenuto la tua grandezza lavorando più duramente di chiunque altro. Sei diventato un'icona generazionale di questo sport. Hai accettato ogni sfida, ce l'hai messa tutta, hai posto il tuo corpo in prima linea. Sapevi come vincere. Hai rispettato il tuo sport, il tuo mestiere e la tua rivalità con Boston. Quando verrai al Garden il mese prossimo, spero che la folla ti faccia passare le pene dell'inferno. Spero che ti infastidiremo e sommergeremo di boo più di quanto non abbiamo fatto nelle volte in cui si giocava per il titolo. Spero che sbaglierai ogni singolo tiro libero. Spero che non dimenticherai mai cosa voglia dire essere circondato da 17.000 tifosi che sanguinano verde e farebbero di tutto per vederti fallire un'ultima volta. Spero che batteremo i Lakers un'altra volta. E quando verrai chiamato in panca nel quarto quarto, quando i miei Celtics saranno a più 20, penso che accadrà qualcosa di bellissimo. Ogni singola persona al Garden smetterà di fischiarti. Ci alzeremo in piedi e ti mostreremo rispetto con la più grande delle standing ovation che tu abbia mai visto. Canteremo il tuo nome, ci asciugheremo gli occhi, ti daremo il nostro agrodolce addio. Dicono che non ci si accorge davvero di cosa si abbia a propria disposizione fino a che non lo si ha più. Perciò, prima che tu te ne vada, volevo solo ringraziarti per essere stato molto di più che un gran giocatore di pallacanestro. Per un'intera generazione di fans NBA, tu sei la pallacanestro. Non posso credere che te lo sto dicendo, ma mi mancherai davvero tanto. Con amore e con odio, sempre. Un fan dei Celtics che non ti ha mai apprezzato abbastanza. Jonathan Jacobson.